Grazie, grazie ragazzi, grazie, ho una sorpresa, aspetta, grazie a tutti, grazie a tutta la squadra, grazie. Voi sapete che a volte mi piace cantare, allora ho pensato di un'ultima volta un canzone per voi, aspetta. Voi siete la squadra rossa, appassionati, arrederete mai, la mia fermata sta arrivando, mi è piaciuto stare con voi, sentito la vostra magia, un'sensazione stradonoria. Ragazzi, mi ringrazio per avermi, mi mancherete un saluto a tutti voi a Maranello, meritate, ho menzionato qui. E adesso io quasi quasi dirò addio e auguro, auguro il meglio, auguro di essere felice, fa di più essere sano. Grazie. Grazie Seb, siamo noi a ringraziarti di cuore, grazie per tutto quello che hai fatto. Non è stata la stagione che volevamo, ma non possiamo dimenticarsi di queste sei anni assieme. Grazie di cuore da parte di tutti a Maranello e qui in pista. Grazie, grazie di cuore. Grazie a voi, ai meccanici, a tutto il garage, uomini come Fabio, Mimmo, Manu, Giovanni, Marchi, Bariselli, tutti gli altri. Scusami, Filippo, voi siete Ferrari, voi siete la squadra. Grazie.